Bene ragazzi, ben ritornati sul mio canale. Oggi siamo su Kart Rider Drifter, raga, non ci ho mai giocato e ci giocherò la prima volta adesso. Non ho preso nessun bonus. Oh, godo. Oddio. Non so esattamente come si gioca, so che ci sono gli oggetti. Oddio. Oh, sono primo! Cos'ho? S che cazzo è? Eh, non so che cazzo sia. Scudo, ok. S scudo. Banane? No, no, no! No! Come fa... Porca vacca. Bastardi. Cosa sono? Secondo... Bacca boia! Cos'è? Ah ah! Sono un coglione. Non sogno ancora gli oggetti, raga. Ehi! Come fa ad andare là sopra questo? Ho paura, ho paura. Cos'è? Mi tro... Godo! Godo! Questo è lo scudo, ok? Dai, ma mi sono messo lo scudo! Che palle! Godo! Ti sta bene. Dai, no! Che stronzi! Eh, poi! Cavolo! Cos'è? Ok. Io non ho capito cos'è questo. Sono primo! Haha! Suka! Temmelo! Dai, è stato bellissimo, raga! Tan tan tan, tan tan, tan... Tan, tan tan, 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 tan... Come si fa? Andrà avanti? Sono primo! Fox! Però non so se erano giocatori veri o l'intelligenza artificiale, comunque. Cioè botte, insomma. Bello, carino, mi piace! Raga non è male Eh non è male raga Per niente Diventare una leggenda Intanto ok Facciamo così Vediamo il profilo Ah non posso mentre cerca Ok Raga non è male Non è Non è male Ve lo consiglio anche a voi Se vi piacciono i go card Insomma Adesso faccio un'altra cosa Ah ok così l'emoji Io ho questo Eh Vedete che si possono avere gli emoji Questo cos'è questo Me l'ha fatto No Questo Ah vabbè vabbè Ok ha trovato la partita Ingresso in corso Ci sta Ruota Ah posso ruottare Peccato che non posso farvi vedere Però le Gli altri go card che ho Questo è il più carino che avevo Poi magari ve lo faccio vedere un attimo E È bello è bello raga È molto carino Per essere un gioco gratuito È molto molto bello Veramente bello Non lo so Parto sempre male io Oh Cacchio mi spingi Zoccolo Ho lo scudo Ok No Che babbi No No Mannaggia Mannaggia Oh E' quello E' quello Ah è appena entrato Già secondo giro Ok Nitro All Ciao Moss Dammi ancora un po' di nitro Ho lo scudo Ho lo scudo Ok Cosa qua Ancora questo Non so che cavolo sia No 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 Ma mi sono auto Fatto male Ah ma Ah ma c'ho la telecamera Dietro Non lo sapevo Oh raga Ah eh Dovevo farlo adesso Dura proprio un secondo Dura Mannaggia Oh La prossima volta Non faccio la derappata Vai Nitro Vai Meglio che lo metto adesso Raga Sono di nuovo prima Sono imbattibile Su sto gioco Sono imbattibile Non c'è niente da dire Non lo so Due volte primo Raga Due volte Primo Primo